Quest'altra Top 5 Songs la dedica a una delle più amate rock band californiane di Los Angeles degli ultimi 30 anni, ovvero i Weezer, eccoli qui, capitanati dal cantante, chitarrista e compositore principale Rivers Cuomo, eccolo qui, una band che dal 94 al 2021 ha già pubblicato 16 album e nel 2022 ha pubblicato 4 EP in concomitanza delle varie stagioni, Spring, Summer, Autumn and Winter, wow, partiamo subito con Buddy Holly, la canzone tratta dall'album d'esordio, il Blue Album del 1994, we who are just about Buddy Holly, oh oh, and you're Mary Tyler Moore, I don't care about this everybody's anyway, I don't care about that, una canzone d'amore che cita proprio il famoso cantante Buddy Holly, ma anche l'attrice Mary Tyler Moore, e nel videoclip il video era ambientato nella serie televisiva Happy Days, Sunday Morning Happy Days, seconda canzone di questa Top 5 ci metto Seite In Su, anche questa tratta dall'album del 94, dica non è così, una canzone una delle più serie della loro carriera una canzone che parla sia di abusi in generale, sia di rapporti familiari disfunzionali, se non sbaglio Seite In Su è anche la canzone più visualizzata su YouTube, terzo posto ci metto una delle loro bellad più amate, ovvero Island in the Sun, tratta dal disco del 2000, il Green Album Nel video si vedevano loro che stavano tipo insieme a un sacco di animali a coccolarsi con degli ursi, con delle tigri, con degli scimpanzi, una canzone veramente tra le più dolci della loro carriera. Quarto posto ci metto la mitica Beverly Hills, tratta dal disco del 2005, E' una canzone che un po' affronta il tema che un po' tutti quanti abbiamo sempre sperato, sognato di diventare ricchi e fabbrici. Sono famosi, ma poi quello che conta è godersi la vita, no? Enjoy my life! Ottima canzone! Reverse. E quinta ed ultima di questa Top 5 ci metto la mitica Pork and Beans, maiale e fagioli, tratta dall'album del 2001, il Red Album. I'mma do the things that I wanna do, I don't give a prude a prude to you, I hit my candy with the pork and beans, Excuse my man if I make a scene, I don't give a hook about what you think. Una canzone che parla semplicemente del fatto che io faccio quello che mi pare e non me ne frega un cappero di quello che pensi tu. Sottoscrivo in pieno, reverse, sottoscrivo in pieno, eh, guarda. E cos'altro dire? Altre canzoni da ricordare? Sicuramente la mitica Suzanne, che fu una delle b-side dell'album d'esordio, l'ha fu usata anche nei titoli di coda dell'album, del film Mallrats. Suzanne, you're all that I wanted of a girl, you're all that I need in the world, I'm your chai, chajo wa, Suzanne. Bellissima, bellissima Suzanne. E un'altra che mi piace ricordare è anche I want a dog. I want a dog, cos he can kiss me company. I want a dog. Tratta proprio da uno degli ultimi EP, l'EP del 2022, Winter. Io voglio un cane perché mi fa compagnia, perché mi fa star bene. Cosa dire? In Weezer, veramente una delle rock pop band più brave, veramente più meritevoli degli ultimi trent'anni. Grandi Weezer!